Sul muro resta stampato, perfetto, il cerchio rotondo, il volume del bianco e del nero, un pallone sospeso nell'azzurro, tra il viso di un bambino e due nuvole in viaggio. Luca che non c'è più, morto per un calcio, ammazzato, sul piazzale della chiesa, la chiesa con il traliccio, senza le campane. Ci fu una partita l'anno dei mondiali, Luca messo in porta a parare le bummazze dei ragazzi con il pelo sulla faccia, il pallone parato con le braccia e con la pancia, a sentire male, a non respirare, il pallone di una sola vittoria. Abbia il Signore, Luca in gloria.